Dicevo col fatto che non abbiamo... Ho dimenticato la tua cosa dove ho dimenticato? Non coi la... Ce ne andiamo La sto guardando Vattene Mi stavano arrivando altri due Mi stavano arrivando altri due Noi No Bene Tutto bene quel che finisce Allora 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 Vabbè Ok Ok Allora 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 Disastro Cazzo Cazzo